Tu che quanto a tattica e strategia sei un discepolo di Castro, tu che quanto a verità ne hai almeno una più di Lenin, tu che per dovere di partito dovevi rifondare il comunismo, tu che per il quale Marx è una pianta sempre verde e la coltivi coi soldi di papà nel giardino di papà, tu che manifeste rivoluzione anche nel paese delle formiche rosse, tu che la barba di Engels l'hai confusa con quella di Nostradamus e prevede il futuro meglio di Pizia, Gaia e Sempronio, tu che combatti la porgesia e il capitale con un'unica falciata, tu che il santo graal das capital lo spunti a mena dito come una volta facevi con ti amo ti, tu che strepitando antagonismo semini zizzani come ciccioli per fasci, tu che quanto a lotte di classe ne fai più di guerre stettari, tu che per coerenza la coerenza neanche le discuti, detto tutto questo per inciso e senza spreco di conflitti, ma solo nella misura in cui in nome di tutte le mele marce di Mao Zedong, in nome dei pastelli grossi della Corea del Nord, in nome delle lanternine accese di uomini, in nome di Pasternak, Tovarci, Bolshoi e Casaccio, ti prego. Finisce così. Grazie.